Io sono un bastardo e con questo possiamo dire un cordiale saluto a tutti voi dal vostro amichevole tiranto di quartiere e dal vostro Umberto Smaila di periferia Non voglio uscire da Pau, ciao, che cosa faccio a dire? E questo video finisce così, ciao ragazzi Ciao amici Ma che palle con il pc, ma cosa? Ma perché F? Press F to play expect Eh, i cicciuli Ecco, il tasto sinistro lancia il sasso Ah, ok Hai fatto un tunnel incredibile Ahia Dai, c'è un po' da nascondino Hai 4 secondi per trovare 5, 1, 20, tombolare Ma perché strada sbagliata? Eh, perché è un gioco di macchina Guarda come corro tutto grassi Nooo Death Stranding dei grassi questo Dai, andiamo Eh, vabbè Eh, vabbè, sei morto dopo Andiamo a consegnare la pizza Abbiamo 30 minuti di tempo E non possiamo metterla in verticale Eh, l'abbiamo già mangiata, mi spiace Eh, che panno c'è Ehi, aciò Che facciata Ehi, vabbè Che potevano spostarsi così tanto Per un gioco che ha anche bisogno del pass Per avere un'emozione diversa Ahia Comunque dovete sapere che in questo gioco Bisogna pagare Se vuoi Avere le mutande diverse E un sorriso diverso E tutto il resto c'è Mastercard Ahia, i testicoli Ahia Ma perché noi siamo The Rock Eh, lo zio obeso Secondo te è The Rock a uno zio sardo? Secondo me siamo noi il suo zio sardo Sembriamo gli amiconi a Garda Siamo vicino Quando si comincia la giostra? Ma figliolo, è questa la giostra? Oh Vieni qua, obeso Eh, senti chi parla Ma 30 secondi Ma come si permette Il mio è tutto stile Tu sei proprio un ciccione pelato di mer Ma io c'ho due sassi, oh, guarda Prendi le tappe Ma è incredibile queste cose Ma sono i sciapè Ma vabbè Ma è morto dopo Guarda come corre sul posto Ahia Ahia, ma sei fortissimo Ahia, che coppino fortissimo È un cavallo, che è? Sono una signora che è andata a fare la spesa Sta correndo perché altrimenti si rotta la busta Uuuuh Ahia Ahia Ehi, che la mira La mira Eh, ho capito Però prima almeno una montagna c'era Ma cosa? Ehi, hai nel coglione Ehi, slow motion Tiè Ma te ho beccato, non ne frega niente Guarda come corre tutto felice Eh, oggi ho preso quattro caramelle a Lidl Perché è tutto depresso lì, fermo? Perché il mio co... Nooo Stavo per dire Non hai contato il mio fatto di sorpresa E poi niente Ma perché si sta baggando che c'ho la grafica Ha paura di dicembre Che si mangia di più Oh Oddio Ma è arrivato tutto dro, mi sono cagato Ma ti stai fermo Assolutamente l'ho Aia Ma giù, sono bordo io perché E che rotolo Sono un sacco C'è dato l'ascellato Aia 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 Non mi toccava Cosa tocchi La star Ecco Aia Aia Smettila di combinarmi Ti è bruttato Non si muove più a me No Cosa mi tocchi l'orecchio? Cos'è? Ehi, cosa sta succedendo? Ma sono crashato Ehi, crasho Ma madonna Ma io avevo un sasso Dentro l'altro sasso Che succede? Ma come? Eh, il tuo vale doppio Quattro crashi